avanzato. Le temps est avancé. Sarò breve. Sarò breve. Je serai bref. E voglio anche benedire Dio, Je veux bénir aussi Dieu, che c'è una mamma anziana ben amata qui a une maman ancienne bien-aimée, che ha detto usciamo dal digiuno, qui a dit que nous sortons du jeûne, dobbiamo mangiare qualcosa di caldo il faut qu'on mange quelque chose de chaud. e ha portato il piccolo carrello lì Et elle nous a apporté un petit chariot. che Dio la possa benedire. Que Dieu la bénisse. Che Dio sia il tuo sostegno, sorella anziana. Que Dieu nous soutienne, ma soeur Che ancienne. continua a aiutarti, sostenerti, proteggiti. Que Dieu continue à te soutenir, t'aider, te protéger. E io prego Et je prie che il desiderio del tuo cuore que les désirs de ton cœur possa essere soient visti, compiuti vus et assumés, e compiuti manifestati manifestés, nel nome di accomplis Gesù. au nom de Jésus. Amen. Amen. La parola di Dio La parole de Dieu è sempre quella che abbiamo iniziato est toujours celle que nous avons settimana commencé la scorsa semaine dernière. e che continueremo la settimana Et nous prossima. allons la continuer la semaine Perciò prochaine. posso essere breve. Et je- Se è il ministero le ministère della de riconciliazione. la réconciliation. 2 Corinzi 5 da verso 11. 2 Corinthiens 5, de la partie verset 11. Leggo la parola di Dio velocemente Et je lis rapidement la parole de Dieu. perché la Bibbia dice che coloro che legano siano benedetti Parce que la Bible dit que ceux qui lisent soient e bénis. coloro che ricevono siano Et que benedetti, ceux qui reçoivent soient bénis. che possono ammagazzinare, Qu'ils puissent garder, custodire protéger quello che hanno ricevuto, ceux qu'ils ont reçus. che ne fanno un Et bagaglio, qu'ils en fassent una un forza une force. nel nome di Au Gesù. nom de Jésus. Conoscendo dunque Connaissant donc il timore del Signore, la crainte du Seigneur, persuadiamo gli uomini, nous cherchons à convaincre les hommes. ma siamo manifesti a Dio. Nous sommes manifestes à Dieu E spero che siano manifesti, che siamo manifesti anche alle vostre coscienze. et j'espère que nous soyons manifestes aussi à vos consciences. Perché non ci raccomandiamo di nuovo a voi, Parce que nous ne nous recommandons pas nous-mêmes de ma pouvoir vi diamo l'opportunità di gloriarvi di noi, mais nous vous donnons l'occasion de nous glorifier en vous, affinché possiate rispondere a coloro che si gloriano nell'apparenza e non nel cuore. afin que vous puissiez répondre à ceux qui tirent gloire de ce qui est dans l'apparence et non dans le cœur. Infatti, se siamo fuori di sé, En effet, si je suis hors de sens, lo siamo per Dio. nous le sommes pour Dieu. E se siamo di buon senso, Et si nous sommes de bon sens, lo siamo per voi. nous le sommes pour vous. Poiché l'amore di Cristo Car l'amour de Christ ci costringe, nous presse essendo giunti alla conclusione et pas arriver à la conclusion che se uno è morto per que tutti, si un seul est mort pour tous, dunque tutti sono morti, alors tous sont morts. e che egli è morto per tutti, Et qu'il est mort pour tous, affinché quelli che vivono afin que ceux qui vivent, non vivano più per se stessi, qu'ils ne vivent plus pour eux-mêmes, ma per colui che è morto e risuscitato per loro. mais pour celui qui est mort et ressuscité pour eux. Perciò d'ora in avanti Ainsi, dès maintenant, noi non conosciamo nessuno secondo la carne, nous ne connaissons plus personne selon la chair. e anche se abbiamo conosciuto Cristo Et si nous avons connu Christ secondo la carne, selon la chair, ora però non lo conosciamo più così. maintenant nous ne le connaissons plus de cette manière. Se dunque uno è in Cristo, Si donc quelqu'un est en Christ, egli è una nuova creatura. il est une nouvelle Le créature. cose vecchie sono passate, Les choses anciennes sont passées. ecco tutte le cose sono diventate nuove. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Ora tutte le cose sono da Dio, Et tout cela vient de Dieu, che ci ha riconciliato a sé per mezzo di Gesù Cristo qui nous a réconciliés avec lui par Christ e ha dato a noi il ministero della riconciliazione. et qui nous a donné le ministère de la réconciliation. Poiché Dio ha riconciliato a sé il mondo in Cristo,
Car Dieu a réconcilié avec lui-même le monde en non Christ, imputando agli uomini i loro falli, en n'imputant point aux hommes leurs offenses. e ha posto in noi Il a mis en nous la parola della riconciliazione. la parole de la réconciliation. Noi dunque facciamo da ambasciatori per Nous faisons Cristo, donc fonction d'ambassadeur pour Christ, come se Dio esortasse per mezzo nostro. comme si Dieu exhortait par nous. Vi esortiamo per Cristo. Nous exhortons au nom de Christ, Siamo riconciliati con Dio. soyez réconciliés avec Dieu. Perché Egli ha fatto essere peccato per noi Car il a fait devenir péché pour nous, colui che non ha conosciuto il peccato, celui qui n'a pas connu de péché, affinché noi fossiamo fatti giustizia di Dio in Lui. afin que nous devenions en lui justice de Dieu. Amen. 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 Noi vogliamo benedire la parola. Nous voulons bénir la parole. Noi vogliamo dire, Signore, conoscevi questo Nous istante. disons, Seigneur, tu connaissais ce moment. Sapevi che il cibo spirituale ti avrà raggiunto. Tu savais que la nourriture spirituelle nous aurait atteint. Signore, Seigneur, ti supplico je t'en supplie, che ognuno possa ricevere que chacun puisse recevoir la sua parte. sa part. Che ognuno di noi Chacun de nous possa essere riconciliato con te. soit réconcilié avec toi. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. Abbi pietà di noi, Signore. Aie pitié de nous, E Seigneur. riconsideri, Signore, ti supplico. Et reconsidère, Seigneur, je t'en supplie, Tutte le considerazioni toutes tes considérations che avevi su di noi. que tu avais sur nous. Vogliamo ancora oggi Nous voulons aujourd'hui encore rientrare nella via, rentrer dans la voie, seguire Gesù Cristo suivre Jésus-Christ ed essere riconciliati con te et être réconcilié avec toi ed essere riconciliati con gli altri. et réconcilié avec les autres. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus, Signore, ti prego Seigneur, je t'en prie, che il maligno que le malin non venga a rubare ne vienne pas voler questa parola, cette parole, riconciliazione, réconciliation dalla mente de l'esprit e o dal cuore ou du cœur di uno qui presente. de celui qui est ici présent. Che quella parola rimanga sigillata in noi Que ce mot reste scellé en nous e che viviamo da ambasciatori, et que nous vivions comme des ambassadeurs riuscendo a spiegare agli altri et pouvant expliquer aux autres cosa vuole dire essere riconciliati con ce que Dio. veut dire être réconcilié avec Dieu. Che tutto ciò che facciamo, che faremo, Tout ce qu'on fera et qu'on a fait, possa portare la gloria al tuo nome, que Signore. ça puisse porter la gloire à ton nom. Vogliamo essere testimoni Nous voulons être des témoins della tua grandezza, de ta grandeur nel nome di Gesù. au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Ci accomodiamo. Prenez place. Questo è un passo. Ça, c'est un passage. Quando ci medito, Quand je le médite, mi viene da piangere, j'ai envie de pleurer perché mi rendo conto parce que je me rends compte quanto noi non abbiamo capito combien nous n'avons rien compris di chi è Dio. de qui est Dieu. Ognuno di noi Chacun de nous ha tagliato Dio a coupé Dieu alla sua misura, à sa mesure, alla misura del suo problema, à la mesure de son alla problème, misura di quello che desidera, à la mesure de ce qu'il désire, alla misura della sua famiglia, à la mesure de sa dei famille, suoi bisogni, de ses delle besoins, sue de ambizioni. ses ambitions. Ma Dio, Mais Dieu, l'Eterno, l'Éternel, è l'Onnipotente, est le è Tout-Puissant. il Il Creatore est le dei Créateur cieli e della terra. des cieux et de la terre. È colui che dice una cosa C'est celui qui dit une chose per la tua vita, pour ta vie, per il mondo, pour le monde, e la cosa si avvera. et la chose s'accomplit. Amen. Dio Dieu, non ha misure, il n'a pas de mesure, non ha altezza, il n'a pas de non ha hauteur. la schiavitù dell'Egitto. Celui qui a fait sortir Israël de l'esclavage de l'Égypte, Colui che ha messo il suo spirito celui qui a mis son esprit in Gesù Cristo en e Jésus-Christ. Gesù Cristo Et è Jésus-Christ diventato est devenu figlio di Dio Fils di e ha Dio. fatto tutto ciò che et il ha a fatto. fait tout ce qu'il a fait. Amen. Quando
ho letto, l'ho detto ancora la settimana Quand scorsa, j'ai lu, et je l'ai relu la semaine che dernière, l'Apostolo Paolo que l'apôtre Paul, dice conoscendo dunque il dit en connaissant donc il timore di Dio. la crainte de Dieu. Io ho visto che noi non conosciamo il timore di Dio. Et je me suis rendu compte que nous ne connaissons pas la crainte de Dieu. Perché per conoscere il timore di Dio Parce que pour être conscient de la crainte de Dieu, devi conoscere chi è. tu dois connaître qui est Dieu. Se non conosci chi è Dio, Si tu ne sais pas qui est Dieu, non puoi avere suo timore. tu ne peux pas le craindre. Quando vedete tutte quelle guerre lì, Quand vous voyez toutes ces guerres dans le tutti quei monde, morti lì, tous ces morts, perché non hanno il timore di Dio, c'est parce qu'ils n'ont pas la crainte de Dieu. perché non conoscono Dio. Ils ne connaissent pas Dieu. Nel libro di Genesi, Dans le livre de Genèse, al capitolo 20, au chapitre 20, Abramo Abraham, mente a Abimelech il ment à Abimelech e gli dice et il lui dit che sua moglie que sa femme è sua sorella. est sa sœur. Sarah, sa femme, Sarà sua moglie e sua sorella. est sa sœur. E quando gli chiedono ma perché ha detto questo, Et quand on lui demande pourquoi tu as dit ça, lui risponde: il répond avevo paura j'avais peur che mi ammazzavano per mia moglie, qu'il me tue à cause de ma femme, perché era bella, parce qu'elle était belle. tutti la volevano, Et tous la voulaient. e ha detto Et il a dit mi potevano ammazzare ils pouvaient me tuer perché non hanno il timore di Dio. parce qu'ils n'ont pas la crainte de Dieu. Al verso 11 del capitolo 20. Au verset 11 du chapitre 20. Il timore di Dio La crainte de Dieu, non è frequentare la chiesa, ce n'est pas fréquenter l'église. il timore di Dio La crainte de Dieu, non è essere battezzato, ce n'est pas être baptisé. il timore di Dio La crainte è de Dieu, scegliere c'est di choisir seguire il Signore, de di suivre le vivere Seigneur, con il de Signore, vivre avec le perché tu Seigneur. sai che Parce que tu sais è tutto qu'il est tout e che può tutto, et qu'il peut tout. perché sai che Et tu sais lui sa tutto qu'il sait e tout fa tutto. et il fait tout. Se tu sai Si tu sais che c'è uno che può tutto, qu'il y a quelqu'un qui peut tout, chi vede tutto qui voit tout e chi decide tutto e chi decide e che tutto, dà a ognuno secondo la ricompensa secondo i suoi atti, secondo i suoi pensieri, et quelqu'un qui donne à chacun sa récompense selon ses actes et ses pensées, allora avrai il timore di Dio. alors tu auras la crainte de Dieu. Avrai il timore di Tu Dio. auras la crainte de Dieu. Avere il timore di Dio Avoir la crainte de Dieu, non è servire come serviamo. ce n'est pas servir comme nous servons. Nel libro di Giovanni, Dans le livre de Jean, al capitolo 3, c'era uno che si chiamava Nicodème. Nicodemo. Au chapitre 3, il y a quelqu'un qui s'appelait Nicodème. Serviva, Il servait. ma è andato da Gesù la notte. Mais il allait voir Jésus la nuit. E Gesù gli ha detto, Et Jésus lui a dit, a verso 3 del capitolo 3, au verset 3 du chapitre 3, per avere diritto pour avoir droit delle cose di Dio, aux choses de Dieu, per camminare con Dio, pour marcher avec Dieu, devi rinascere. tu dois naître de nouveau. Devi rinascere. Tu dois naître de nouveau. È quello che dicono verso la fine di questo passo. Et c'est ce que ça dit à la fin de ce passage. Devi nascere Tu dois naître di nuovo. de nouveau. Il vecchio uomo Le vieil lo homme, devi buttare tu dois le jeter e rimettere tutto, et tu dois tout remettre, tutto tout, nelle mani di Dio. dans les mains de Dieu. Perché è colui che dice una parola Parce que c'est lui qui dit o che un non mot, dice una ou parola qui ne dit pas un mot, e sei morto. et tu es mort. E noi corriamo per i beni Et nous on court pour les e biens, quei beni li lasciamo. alors que c'est bien, on va I les grandi laisser. di questo mondo li hanno lasciati. Les grands de ce monde ont laissé Io leurs il biens. pastore Moi, le e voi pasteur, che mi et ascoltate vous qui m'écoutez, li lasceremo. on va tout laisser. E lì dovremo vedere Et là, on va voir chi è stato figlio di Dio, qui a été fils de Dieu, chi ha seguito il Signore, qui a suivi le chi Seigneur, ha lavorato di tutti i cuori per il Signore. qui a travaillé de tout son cœur pour le Seigneur. Io conosco uno, Je connais une personne, il suo nome è Jonas. son nom c'est Jonas. Jonah.
Jonas. serviva come noi. Il servait comme nous. Il Signore gli ha detto, Et le Seigneur lui a dit, va a Ninive va à Ninive e dice a loro et dis-leur che quello che fanno que ce qu'ils font, non è bello davanti alla mia ce faccia. n'est pas bien devant ma Devono face. cambiare. Qu'ils changent. E Jonas Et è Jonas, entrato nella nave il est entré dans le e invece bateau. di andare a Ninive Au lieu d'aller à ha preso Ninive, la nave che andava a Tarsis. il a pris le bateau qui allait à Tarsis. La nave ha avuto queste difficoltà che potrete leggere nel libro di Jonas, che Le è bateau a molto eu corto, beaucoup de problèmes. Vous pouvez lire ça dans le livre de Jonas. e quelli della nave hanno visto che lui che portava, tra virgolette, quello che si chiama la spiga. Et quand ils ont vu qu'ils se sont rendus compte que c'est Jonas qui a apporté la marchande dans le bateau, L'hanno buttato ils l'ont jeté nel mare, par-dessus bord. un pesce grosso Et un gros poisson l'ha inghiottito. l'a avalé. Ma Jonas, Mais Jonas, nella pancia dans le ventre del pesce, du poisson, ha pregato il a Dio. prié à Dieu. Ma tu sai, Toi, tu sais. se il tuo giorno Est-ce que tu sais si ton jour, che sarai buttato nel mare, quand tu vas être jeté dans la mer, se avrà tempo si tu auras di le temps pensare, de penser di invocare Dio e di pregare, d'invoquer Dieu et de prier, tu non lo sai. tu ne sais pas. Allora meglio Alors c'est mieux essere in condizione d'être dans les di non conditions essere buttato al mare, de ne pas être jeté dans la mer. perché già obbediente al Parce que Signore. tu es déjà obéissant à Dieu. Ma Jonas, Mais Jonas, il Signore l'ha mandato a Ninive le Seigneur l'avait envoyé à Ninive. perché l'ha preso in strada. Parce qu'on l'a pris dans la rue. Ora qualcuno che si vedeva come poter andare a parlare per il Ou Signore. encore c'était quelqu'un qui avait déjà le potentiel pour aller parler de la part du Seigneur. Perciò parlare in chiesa, cantare in chiesa, fare che À l'église, chanter à l'église, conta poco. ça compte très Quello peu. che conta Ce qui compte, è la nuova creatura, c'est la nouvelle création dedicato, qui est dédiée, abbandonato qui est abandonnée al Signore. au Seigneur. Amen. Quando si predica Quand on prêche in chiesa, à l'église, tutti hanno sempre da dire. chacun peut dire ce qu'il veut. Soprattutto se la sorella Nadege parla della decima dell'offerta. Surtout si la sœur Nadège parle de la dîme et des offrandes. Sorella, che Dio ti benedica. Ma sœur, que Dieu te bénisse. Continua. Continue comme ça. È un punto di obbedienza C'est un point d'obéissance. che fa fatica, dove tutti gli uomini, soprattutto gli uomini fanno fatica. Surtout les hommes, ils ont des difficultés. A mettere la mano Mettre la main nella tasca per il Signore. dans la poche pour le Seigneur. Avevo pregato anni fa, J'avais prié il y a ho plusieurs ancora années. pregato questa settimana. Et cette semaine, j'ai Ho encore detto, prié. Signore, J'ai dit, il mio Seigneur, conto mon compte ti appartiene. m'appartient. Tutto ciò che ci sarà da fare per la Chiesa, Tout ce qu'il y aura à faire pour l'Église, la priorità è quello, c'est ça la è priorité. quel conto C'est ce per il tuo compte-là nome, pour ton nom. perché so, Parce que je sais, posso immagazzinare quanto je voglio. peux garder emmagasiner plus d'argent que je veux. Quando arriverà il momento, Quand mon tour va arriver, te ne vai. je vais dire, tu t'en vas. Anche Berlusconi è andato, Même si c'est la mort, anche i ricchi sono andati. les riches aussi sont morts. È rimasta la carrozzeria. Et c'est la carrosserie qui est restée. Il corpo, Le corps. la gente piange. Les gens Ma pleurent la carrozzeria, et la carrosserie. cosa fa il carrozziere? Qu'est-ce que le carrossier fa? Mica che mette la macchina è morto, C'est une fois qu'il fait marcher la voiture, ma l'anima mais l'âme ritorna al Padre retourne au Père per rispondere et elle répondra di cosa ha fatto. de ce qu'elle a fait. Hai servito, Et tu as servi, cosa hai fatto, qu'est-ce que tu as fait? come ti comportavi con gli altri, Comment tu te comportais avec les autres? ti sei riconciliato con Dio, Est-ce que tu es réconcilié avec Dieu? o quello che era importante per te Ou ce qui était important pour toi? era solo il mio marito, Était seulement mon i mari, miei figli, mes enfants. nessuno li può toccare, Personne ne doit les i miei toucher. figli, Mes enfants. avrai figli, Tu auras des enfants. parlerai, Tu vas ma se non parler. segui il Signore, se non nasci di nuovo, se non ti abbandoni al Signore, Tu t'abandonnes au Seigneur. andrà a sinistra, dice la Bibbia. La Bible dit que tu vas aller à gauche.
ma sei asservito, ma se ti sei abbandonato, se hai dato tutti te stesso al Signore, la tua volontà, il tuo conto, diranno va a destra. Tu vas aller à droite. La Bibbia chi lo dice. C'est la Bible qui le dit. Non vuole aggiungere niente. Je ne veux rien ajouter. E non tollererò che in questo ministero, Et je ne vais pas tolérer que dans ce ministère, finché vivo, tant que je qualcuno prenda la parola quelqu'un per prenne la parole predicare pour prêcher un altro Vangelo. un autre évangile. L'Apostolo Paolo L'apôtre Paul disse ai Galati, a dit au a capitolo 1, au chapitre a verso 8, verset- a verso 9, verset 9, che colui che predica che celui qui prêche un altro Vangelo un autre o che testimonia e un altro insegnamento un altro che sia maledetto. Che sia Galati 1, verso 8, verso 9. Galates 1, verset 8. Noi predichiamo Gesù Cristo. Nous prêchons Gesù Cristo crocifisso. Jésus-Christ crucifié. Colui che ci ha redenti. Celui qui nous a Colui che ha dato la vita per noi. L'Apostolo Paolo L'apôtre Paul, nel libro dei Galati, dans le livre de Galates, a capitolo 20, au chapitre 20, a capitolo 2 verso 20, chapitre 2, verset 20, il dice: dit sono stato crocifisso con Cristo, avec Christ. non sono più io che Ce n'est vivo, plus moi qui vis, è Cristo che vive in me. Il resto della mia vita, il resto di ciò che avrei vissuto, ce que j'aurais vécu, lo vivo je le vis per Cristo. pour Christ. Anche se l'ho conosciuto nella carne, Même si je l'ai connu dans devo la chair, continuare je dois con lo continuer Spirito, avec l'Esprit, seguendo Gesù en Cristo. suivant Jésus-Christ. Amen. Amen. Allora io ho capito. Alors j'ai compris. Se non sei nato di nuovo, Si tu n'es pas né de non puoi nouveau, conoscere il tu ne Signore peux pas connaître le Seigneur. e non lo puoi Et tu seguire ne peux pas le e non servir. lo puoi temere. Et tu ne peux pas le craindre. Io vi ho preso Je vous ai pris questo esempio di Jonas. l'exemple de Vi ho Jonas. preso questo esempio di Abramo che Je vous ai pris l'exemple conosceva il d'Abraham qui Signore, connaissait le Seigneur. che sapeva cosa vuole dire temere Il Dio. savait ce que veut dire craindre Dieu. C'è l'Apostolo Paolo Il y a l'apôtre che ho Paul citato, que j'ai cité, che ha combattuto, il a la combattu Chiesa ha combattuto in nome di Gesù, l'Église et le nom de Jésus. ma sulla strada di Damasco Mais sur le chemin de Damas, è caduto, il est tombé è du chemin. rimasto cieco. Et il est tombé, il était aveugle. Ma la mia domanda, Mais ma question, tu vuoi essere cieco prima di iniziare a credere? tu veux d'abord être aveugle avant de commencer à croire? Tu credi che ci sarà la casa di un servo per riceverti e pregare per Et te? tu crois qu'il y aura la maison d'un serviteur qui va te recevoir, qui va prier pour toi? Perché tu credi che i servi di oggi pregano ancora? Tu crois que les serviteurs d'aujourd'hui prient encore? O i servi di oggi ti riceveranno a casa loro? Ou bien ils vont te recevoir chez eux? I servi di oggi, Les serviteurs d'aujourd'hui, la moglie dirà, sa femme va dire, oh ma al marito, ou elle va dire au mari, non portarlo, ne l'amène pas ici. perché mi sporcherà la Tu moquette. vas me salir ma moquette. Soprattutto uno che non vede. C'est tout un aveugle. Quando entro in bagno mi sporcherà Il va tutto. dans les toilettes, il va tout salir. Non è più come prima, C'est plus comme avant, hein. Non è più come prima che la gente era Les gens étaient abbandonati al abandonnés Signore. au Seigneur. Anche se tu sporchi tutti a casa Même si tu tua, salis toute leur maison, cantando le lode al Signore pulisce. elles vont nettoyer en chantant les louanges à Ringraziando il Dieu. Signore mette tutto in ordine. En élevant le Seigneur, elle va tout remettre Ma en ordre. oggi Aujourd'hui, non ti riceve. on ne te reçoit pas. Perché può darsi chiederà io Yogo che aveva previsto per suo figlio. Parce que quand tu vas demander le Yahoo qu'elle avait prévu pour son enfant, Non sapendo che se Dio ti toglie un Yogo, ne sachant pas que si Dieu t'enlève un ti Yahoo, farà ricevere 10.000 Yogo. il va te donner 10 000 Yahoos. Perché è il Dio che conosco, Parce que le Dieu que che ho imparato a conoscere, j'ai appris à connaître, è il Dio che provvede al centupolo. c'est le Dieu qui prouve Io mi vanto come l'Apostolo Paolo, nessuno mi ha insegnato la parola, l'ho ricevuto per rivelazione, l'ho ricevuto per rivelazione par révélation. e ho parlato Et j'ai parlé con un cardinale, avec un cardinal. ho messo una sedia così, una sedia così, J'ai mis de nos chaises face à face. abbiamo parlato, Nous avons e parlé. lui mi ha chiesto, Il m'a e demandé, chi ti ha insegnato queste cose? mais qui t'a enseigné ces choses-là? Ho detto il Signore, J'ai dit, c'est le io Seigneur. li vedo così passare e ne parlo. Je vois et puis j'en parle. Ho ricevuto Tarindano a casa, J'ai reçu Pasteur Tamigano à la maison. tutte le sere fino alle 3 di notte. Tous les soirs, jusqu'à 3 heures du Pregavamo, matin, scambiamo. on priait, on s'échangeait la parole. Partageait la E lui parole. mi ha detto, Et il m'a dit, chi ti ha insegnato questo? qui t'a enseigné ces choses? Ho detto,
Il a dit, je ne sais pas. Quello che ho detto. C'est ce que j'ai en moi. E mi ha detto, Et il m'a dit, ti ha messo qualcosa in te. Amen. Nessuno sarà capace di insegnarti, perché tu hai la rivelazione di Dio. Parce que tu as reçu la révélation de Dieu. Ha pregato per me. Il a prié pour E mi moi. ha detto, d'ora in avanti, Il m'a dit, dorénavant, tu sei un altro talingano. tu es un autre. Amen, amen. Alleluia. Ho capito, J'ai compris per seguire il Signore, que pour suivre le per Seigneur, ricevere il Signore, pour recevoir de la part per du vivere Seigneur, col Signore, pour vivre avec le Seigneur, devi rinascere. tu vas naître de E nouveau. tutto il resto Et tout le reste conta zero. compte pour zéro. Nell'Antico Testamento, De l'Ancien Testament fino adesso, jusqu'aujourd'hui, gli ebrei e tanti altri, les Hébreux et beaucoup d'autres, per fare la differenza con i maschi facevano la circoncisione. pour faire la différence entre les autres, ils faisaient la Allora, è circoncision. circonciso, Et on disait, ah, il est circoncis. segue la legge. Donc il suit la loi. L'Apostolo Paolo ha detto Et l'apôtre Paul a dit, nel libro di Galati, dans le livre de al Galates, capitolo 6, chapitre 6, verso 15, verset 15, che non conta, non ha valore, que la circoncision, che la circoncisione n'a o aucune le valeur, circoncisioni ou les circoncisions non ha nessun valore. n'a aucune valeur. Quello che conta Ce qui compte e che ha valore et qui a une valeur, è la nuova nascita. c'est la nouvelle naissance. Tu devi nascere Tu dois si vuoi naître servire il de nouveau. Signore Si tu veux servir le in Seigneur un'altra dans dimensione. une autre dimension, Nel mondo di oggi dans le monde è d'aujourd'hui, difficile dirlo, c'est difficile de le dire. ma io te lo dico. Mais moi je te le dis, Ti devi abbandonare, tu Signore. dois t'abandonner. au Devi Seigneur. avere la totale fiducia. Tu dois avoir une confiance Non totale. devi dubitare. Tu ne dois pas douter. Anche se all'inizio tu hai l'impressione che perdi. Même si au début tu as l'impression que tu perds Ma quelque quello che chose, tu perdi per il Signore mais ce que tu perds pour le è un Seigneur, grande guadagno. c'est un grand gain. Quando il Signore te lo darà dietro, Quand le Seigneur va te le rembourser, coloro che sono attorno a te ceux qui sont autour de toi, caderanno ils vont tomber perché non riusciranno a capire parce qu'ils ne comprendront come rien. ha fatto. Comment il a Ma fait? come ha fatto? Mais comment il a Quelli che fait? hanno ancora i piedi nel mondo Ceux qui ont encore le pied dans le monde, cominceranno a ils dire: vont commencer à dire, il ha touché, ah, toccato hai qualcosa. toccato qualcosa. No, non hai toccato nulla. Non, il n'a rien touché. Hai investito Il a investi nella gloria. dans la gloire. E quando la gloria Et quand la ti gloire dà gli interessi del tuo te investimento, donne les intérêts de ton investissement, l'uomo non è più al tuo livello, un homme ne peut à ton perché niveau. tu sei a livello Parce que tu montes au niveau dello spirito. de l'esprit. Ma noi facciamo queste cose. Mais nous, ce qu'on fait, Veniamo in chiesa, on vient à ci l'église, mettiamo in piedi, on se met vogliamo debout, fare le cose della chiesa, on veut faire les choses de ma l'église, vogliamo anche fare le cose del mondo quando è on possibile. veut aussi faire les choses du monde quand c'est possible. Io dico, vedete, Tu dis, venez, ma la Bibbia mi insegna mais la Bible che m'enseigne non si può mettere qu'on ne peut pas mettre il vino nuovo le vin nouveau nelle oltre vecchie. dans les vieilles outres. Il vino nuovo, Le vin nouveau, l'uomo nuovo, l'uomo rinasce, l'homme rené, cammina in un'altra dimensione, marche dans une autre dimension. perché è abbandonato al Parce Signore. qu'il a abandonné au Seigneur. La Bibbia dice, La Bible dit, se mettiamo il vino nuovo nelle oltre vecchie, les outres, le oltre si rompono Les outre e si il cassano. vino si et perde. le vin se perd. Allora tu metti un piede dentro, Tu mets un pied ti dedans. battesi. Tu te Quando baptises. dicono le offerte tu vai dietro. Quando dicono la 10 dice 10 ma tu controlli le tue scarpe. Quand on dit la dîme, tu regardes tes chaussures. C'è il rischio di perdere Tu as le risque que tu vas di perdre quello che tu ricevi. ce que tu as reçu. Perché è quello che dice la Bibbia. Ce que la Bible È scritto nel libro di Matteo, Dans le livre de a Matthieu, capitolo 9, chapitre 9, verso 17. verset 17. Anche nel verso 16 Déjà au verset si dice che non si può mettere un tessuto nuovo per riparare un pantalone vecchio. Un tissu neuf pour réparer un pantalon déchet qui était Io ho visto che nel mondo Et j'ai vu que dans le monde, mettono tessuto nuovo ils mettent tissu per neuf riparare vecchi pantaloni e camicie pour réparer des vieilles chemises et des vieux pantalons. e li vendono anche cari. Et ils vendent comme ça cher. E ho detto a me stesso, Et je me suis dit, dottor Jacques, guarda, docteur Jacques, regarde. guarda come il diavolo è sottile. Voilà comment le diable est subtil. Ripara
I pantaloni vecchi. Il répare les pantalons vieux. I pantaloni nuovi. Les nouveaux pantalons. Con tessuti vecchi. Avec des vieux tissus. Non è biblico. C'est pas biblique. Se noi seguiamo la Bibbia, si nous suivons la Bible, dobbiamo camminare secondo la parola. Nous devons marcher selon la parole. Io personalmente, alla luce di quelle scritture, alla lumière de l'évangile, non prenderò mai un tessuto vecchio per riparare i miei pantaloni. Pour riparer les pantalons. Ti ha vietato questo a casa. Et il a interdit ça. Bisogna camminare secondo la parola. Nous devons marcher selon la parole. Devi nascere di nuovo. Tu dois naître. Devi essere trasformato. Tu dois être transformé. La parola di Dio che ricevi la parole de Dieu ti deve far prendere una decisione. Doit te faire prendre une décision. Accetto di seguirla. J'accepte de suivre. Perché andrò in paradiso. Parce que je vais aller au paradis. La mia vita sarà un'abbondanza di fare bene. Une abondance de faire du bien. Nel nome di Gesù. Au nom de Jésus. La natura umana. La natura carnale non ti concede ne t'accorde pas di fare il bene. De faire le bien. Ne te permet pas de faire le bien. Siamo come i granchi. On est comme des crabes. Loro sono, se tu li metti in un vaso, in una cosa, quand tu les mets dans un bassin, e uno cerca di uscire, et un crabe cherche à sortir du bassin, gli altri les autres crabes lo tirano la zampa, scendi qua, dove per andare? Tirent son pied et lui rimaniamo qui insieme. Restons ici, tous ensemble. È il motivo per cui non si evangelizza nemmeno. C'est pour ça qu'on n'évangélise même pas. Si tuo fratello si ton frère è un accro alla discoteca, lo lasci lì. Tu le laisses là-bas. Perché tu sei anche accro a un altro peccato. Comme tu es accro à un autre péché. E se tu gli dici di non andare più in discoteca, et si tu lui dis de ne plus aller en boîte de nuit, visto che lui conosce quello che tu fai, parce que il sait ce que toi tu fais aussi. Ti chiederà da che pulpito. Il va te demander, écoute-moi même da che pulpito. Come ti permette di dire che tu sei peggio? Comment tu te permets de me dire ça? Toi tu es pire que moi. Ma devi fare la rivoluzione in te stesso. Devi fare una scelta. Devono dire che tu sei matto. Ma tu devi dire sì, sono matto. Perché ho conosciuto Gesù Cristo. Quando l'Apostolo Paolo ha conosciuto Gesù Cristo, non ha più cambiato. Non ha più cambiato. Lui che era uno che persecutava la Chiesa e ogni cosa, per ogni motivo. Lui qui persécutait l'Église pour chaque motif. Amen. Per ogni motivo, tous les motifs, è diventato. Il est devenu un pezzo d'oro. Un morceau d'oro. Molto importante. Indispensabile. Il Signore gli ha affidato tutto il Nuovo Testamento, praticamente all'Apostolo Paolo. Presque tout le Nouveau Testament. Lui che era, lui qui était uno che perseguitava Gesù. Quelqu'un qui persécutait Jésus. Pensate che ha perso? Vous croyez qu'il a perdu quelque chose? Lui che si presenta, lui-même se présente, che è il dottore, comme docteur ebreo. Figlio di Ebreo, con tutto quello che potete sapere, la ricchezza della sua famiglia, ha abbandonato quando ha incontrato Gesù. Poteva dire come tanti dicono, c'è anche gente che tu vedi zoppo, lo vuoi portare in ospedale? No, lasciami qua, se puoi dare anche 10 euro va bene, ma a me lasciami qua. Il dit non, laisse-moi ici, donne-moi 10 euros si tu veux, mais laisse-moi ici dans ma condition. Poteva anche dire, sono cieco ma ricco. Il pouvait dire, je suis aveugle mais riche. Sono cieco ma intellettuale. Je suis aveugle, mais je suis sono cieco ma di bella famiglia. Je suis aveugle, j'ai une très grande famille. Ma ha accettato il a accepté di andare, di accettare la rivelazione della conoscenza di Gesù Cristo. Noi siamo chiamati a fare come l'Apostolo Paolo. Non è Dio, è stato uomo come noi, nato da donna.
donna, andato in scuola, conosciuto da tanti amici, ma ha deciso di cambiare, ha scelto di cambiare. È quello che non riusciamo a fare. Oh, perché se cambio, chi mi darà i miei tacchi di 14-21? Non avrò più soldi. Ma io ti voglio dire, il Signore ti darà tacchi da 21 a 28. Ci può essere una fase dove tutte le tue giacche sono tolte, ma quando il Signore te ne darà dietro, ti verranno a chiedere chi ti veste, ma chi ti veste, ma quei vestiti lì, ma dove prendi i soldi? Perché si sono abituati a vederti in chiesa da servo, ma loro non sanno come fa il Signore. Non voglio entrare in altri dettagli. Io ho imparato a capire come funziona Dio, e io prego che lui possa insegnarmi ancora e che io possa capire ancora di più, servirlo di più, abbandonarmi a lui di più, perché so e testimonio che la ricompensa è a dismisura. Mamma Chantal dice sempre, vediamo che il nuovo locale. Prions pour le nouveau local. Il nuovo locale. Le nouveau local. Sono io che ho detto c'est moi qui ai dit al direttore di Aris Residenza au directeur de Aris Residence che usciremo que nous allons sortir a fine dicembre. En fin décembre. Perché sia a me che alla farmacia abbiamo ricevuto il sollecito di liberare. Parce qu'on a reçu une sollicitation de libérer les lieux et la pharmacie aussi. E io pensavo et moi je croyais di poter essere pronto pouvoir être prêt a fine dicembre. En fin décembre. Ma solamente per fare il contratto di elettricità. Mais seulement pour faire le contrat d'électricité. Per far lavorare gli operai o la ditta. Pour que les maçons commencent à travailler. Ho scritto almeno 8 lettere. J'ai écrit au moins 8 lettres. E settimana scorsa che mi hanno chiamato e la semaine dernière qui m'ont per dirmi che mi mandano una mail di contratto che devo firmare affinché possano mettere. Ils vont m'envoyer un mail de contrat que je vais signer. Stessa cosa per l'acqua. La même chose pour l'eau. C'è una tribolazione. Il y a vraiment des detto queste cose che non potete immaginare. Vous ne pouvez pas imaginer. Ma io ho detto a Mamma Chantal. Et j'ai dit à Maman Chantal. Sono molto sereno. Je suis très serein. Perché? È tutta azione satanica. Sono tutte des actions sataniques. Sanno che quando entreremo di là, dove l'architetto ha messo, qui sono 60 sedi, ma lui ha messo 150 sedie. L'architetto mi ha messo 150 sedie. Li restringeremo che siano anche 250 sedie. Se on va serrer les chaises, on sera 250 chaises. Sanno che il nome di Dio sarà in alto. A piede Manuel. Noi non cambieremo modo di predicare. Noi non saremo stanchi, non saremo cepidi, ma saremo volenti. Ho detto a Mamma Chantal e a mes frères. Non è un problema. C'est pas un problème. A dicembre, en décembre, li contatto, je vais les recontacter, je vais les écrire, e gli dico, datemi 3 altri mesi. Je vais leur demander 3 mois encore. Perché non ho dove portare la comunità. Parce que je sais pas où la communauté va. E la preghiera sarà che accettano. E notre best qu'ils acceptent. Visto che i costruttori, vu que les constructeurs, 2 dei costruttori che non hanno ancora scelto chi, mi hanno detto che in 3 mesi faranno i lavori. Ils m'ont dit qu'ils vont faire les travaux en 3 mois. Io spero che la prima pietra a dicembre possa essere messa. Et je prie que la première pierre soit mise en décembre. E che a marzo entriamo nel nostro locale. Et qu'en mars on entre dans notre local. Io mi affido e confido al Signore. Moi je m'abandonne et je me confie au Seigneur, j'ai confiance. Non ho nessuno. Je n'ai personne d'autre. Non ho nessuno. Je n'ai personne d'autre. Mamma Chantal con chi parlo. Et Maman Chantal avec qui je parle. Ho la lotta contro le banche. J'ai la lutte avec les banques. Ma io ci vado sereno. Mais j'y vais toujours serein. Perché so chi servo. Parce que je sais qui je sers. So che sarò vincitore. Je sais que. E quando entreremo passeremo un'altra dimensione. On va passer à une autre dimension. Anche di lode. Même la louange. Anche di adorazione. Adoration. Anche di preghiera. La prière. Iniziamo a pregare.
Déjà, on a commencé à prier une chose. La nuova nascita. La nouvelle naissance. Noi preghiamo. Nous prions. La gente non guarisce. Et les gens ne guérissent pas. L'apostolo Pietro. L'apôtre Pierre. Entrando nella sinagoga. En entrant dans la synagogue, C'era il mendicante. il y avait un mendiant handicapé. E hanno detto, Ils ont dit, Pietro e Giovanni, Pierre et Jean ont dit, non abbiamo nous n'avons né oro ni or, né argento, ni argent. ma quello che abbiamo Mais ce que nous avons, te lo diamo. nous te le Nel donnons. nome di Au nom de Jésus, alzati. lève-toi et marche. Perché non abbiamo il nome di Gesù? Et pourquoi nous n'avons pas ce nom de Jésus? Perché noi non siamo nati di nuovo. Parce qu'on n'est pas né de nouveau. Permettez que je vous le dise. Non siamo come quelli del mondo. On est comme ceux du monde. Si facciamo regalo a qualcuno. Quand on fait un cadeau à quelqu'un, Oh, che siamo buoni. on dit qu'on est Che siamo bon. buoni. È vero che sei buono, C'est vrai que tu es bon. ma tu devi nascere di nuovo Mais tu dois naître de per avere il diritto di tutte le tue ricompense, di tutto il piano che Dio ha previsto per te, il programma di pace, les programmes de il paix, programma di buona speranza, les programmes de bonne che quello espérance. che il tuo cuore desidera tu lo ricevi. Que tu reçois ce que ton cœur désire. Ci dobbiamo On arrivare. doit arriver à cela. È possibile. È possibile. Non ci possiamo lasciare dominare dal mondo Le monde e ne peut fare pas come On ne loro. peut pas faire comme eux. Passano in televisione le donne con le gonne, qua che tu fai così vedi lo slip e tutti anche nelle chiese vanno così la domenica. No! Vous allez voir à la télévision les jupes tellement courtes, si tu te bêtes, tu vois le son. Noi la Bibbia ci dice che noi non possiamo conformarsi al mondo La attuale. Bible nous dit qu'on ne doit pas se conformer au monde actuel. Questo è come Chantal. Voici Maman Chantal. Avevo un cristiano che andava al liceo, scuola media, Qui est allé au lycée. tutte le avevo due ragazze a casa, J'avais deux jeunes filles à la maison. 15, 16, a quel periodo si mettevano t-shirt fino a qui, On mettait le t-shirt jusqu'ici au niveau du nombril. vedevi l'ombelico anche senza fare sforzi. Tu voyais même son nombril sans faire d'effort. Io li ho chiamati davanti alla loro mamma. Je les appelais devant leur Ho mère. detto quelle cose lì, J'ai dit ces choses-là. io con gli occhi, Moi, avec les yeux. finché vivo. Tant que je vis. Voi in questa casa Vous dans cette maison. non voglio vedere l'ombelico di nessuno. Je ne veux pas le nombril de personne. Io vi ho lavati Je veux e ho visto i vostri ombelici, ma adesso è vietato che vi vedo con l'ombelico fuori. Ton nombril. Nel nome di Gesù. Ton nom de Jésus. Sono cresciute, Elles ont grandi. hanno fatto la loro maturità. Ils ont fait le bac. Una medico, l'altra è laureata in lingua, lavorano tutte a Parigi. Une est médecin, l'autre travaille, diplômé en langue. Non hanno messo l'ombelico fuori. Elles n'ont pas mis le nombril dehors. Cosa gli è mancato? Qu'est-ce qui leur a manqué? Niente. Noi non ci conformiamo Nous ne conformons pas all'andazzo del mondo. aux choses du monde. I nostri figli Nos enfants devono crescere doivent grandir nel timore di Dio, dans la crainte de Dieu, in chiesa, dans l'église, rispettando gli uni e gli altri, en se respectant les uns les autres, conoscendo la parola, en connaissant la parole. essendo riconosciuti dalla loro buona educazione, Et ils doivent être reconnus par leur bonne éducation, essendo riconosciuti dalla loro forza a scuola, par leur force à perché l'école. tornano e ripetono le lezioni davanti a uno dei genitori. Parce qu'ils rentrent à la maison après l'école et ils répètent leurs leçons devant un parent. Non c'è l'alternativa. Il n'y a pas d'alternative. Noi vinceremo. Nous allons gagner Nel nome di au Gesù. nom de Jésus. Ho finito. Ho finito. Il re Salomone Le roi Salomon ha detto a dit di tutti questi discorsi, de tous ces discours-là, seguitemi bene, écoutez-moi bien, di tutti questi de discorsi, tous ces discours, Ecclesiastes capitolo 12, Ecclésiaste chapitre 12,
Verset 13. Verset 13. La conclusione. Que la conclusion È temere il Signore. est craindre le Seigneur E mettere in pratica i comandamenti. et mettre les commandements de Dieu en pratique. Se tu non fai quelle due cose, Si tu ne fais pas ces deux choses, non sei ancora alla tu conclusione. n'es pas encore à la conclusion. Continui a venire qui. Continue à venir à l'église. Sicuramente una predicazione ti toccherà. Sûrement, il y a une prédication qui va te toucher E accetterai di cambiare. et tu vas accepter de changer. Io ancora devo completamente cambiare. Moi encore, je dois complètement me Quando changer. entro in chiesa, Quand j'entre à la l'église, lode, la questa louange, lettura la lecture, mi metto a piangere. moi je pleure. Signore, quanto tempo abbiamo perso? Seigneur, comment on a perdu du temps comme ça? Come il diavolo ha fatto a ingannarci. Comment est-ce que le diable a fait pour nous tromper de cette manière? Conclusione del discorso. Conclusion du discours. Dopo che si è ascoltato ogni cosa, Après avoir écouté toutes ces choses-là, temi Dio crains Dieu e osserva i suoi et comandamenti. observe ses commandements. Perché questo Parce que è tutto per lui. c'est tout pour l'homme. Si può vivere felice. Si tu veux vivre heureux, Io ho sempre precisato et j'ai toujours précisé la salvezza, le salut, ho sempre preciso. j'ai toujours précisé Il regno dei cieli le règne des cieux inizia dall'istante commence à l'instant che tu sei entrato quand tu entres nella nuova quand tu entres dans la nouvelle naissance. Dio ti guida. Alors Dieu te guide, Lui il Padre lui le Père. non ti lascerà nel fango. Il ne va jamais te laisser dans Ti la farà boue. sempre uscire dal fango. Il va toujours te faire sortir de la boue. E casomai ti lascerà un po' di tempo Ou encore il te laisse juste un peu. affinché tu possa raffinare, finire la tua conversione, la Afin tua que tu puisses finir consacrazione. et achever ta conversion et ta consécration. E poi ti spinge. Alors il te pousse. E poi ti spinge. Et il te pousse. La gloria di Dio. La gloire de Dieu, Quand gli altri sono agitati, quand les autres sont per agités qualsiasi cosa, pour tout n'importe quoi, la pace del la Signore ti paix du riempie. Seigneur te remplit. Tu sei tranquillo. Tu es tranquille. Sei come un incosciente. Tu es comme un Quando gli inconscient. altri cercano cosa bere, Quand les autres cherchent per pour boire, pour dormir, tu dopo la lode in chiesa dormi in un angolo. toi, après la louange à l'église, tu dors dans un petit Perché tu coin. sei in un luogo sicuro. Parce que tu es dans un lieu Tu sei in sûr. un luogo dove papà è in controllo. Tu sais, tu es là, papa, eux contrôle. Alleluia. Alleluia. La conclusione La conclusion del discorso. du discours, Temere il Signore. crains Dieu Mettere in pratica i comandamenti. et mets en pratique ses Osservare i suoi commandements. comandamenti. Observe ses commandements. E la tua vita Et ta vie prende un'altra dimensione. prendra une autre dimension. Tu cominci a volare. Et tu vas commencer à voler. Alleluia. Alléluia. Che Dio ti benedica. Que Dieu te bénisse.